senza accelerare. Allineati a 20 metri, aspettate che devo fare entrare 4 cavalli allo start. Pronti? 1, 2, 3. Buono il primo segnale, c'è un'incertezza da parte di Splendeur Joyeuse. È veloce dal largo Brufenoil con Andrea Orlandi che prende il comando davanti a Sheridan Treb, poi Borea Gall, Roger P, Wisconsin Svol e in coda Splendeur Joyeuse dopo partenza infelice. 15-9 i primi 200 metri con partenza da fermo, prende una decina di metri di vantaggio Andrea Orlandi col suo Brufenoil. Seconda posizione per Sheridan Treb che cerca di ricucire il gap, mentre Roger P va subito all'esterno in anticipo su Wisconsin Svol, intanto 400 metri in 31,5 da parte del figlio di Pitagora B che guida a ritmo discreto, la mette un po' sul ritmo Andrea Orlandi per farla pesare ai cavalli all'esterno. 47,2 i primi 600 metri, sempre Sheridan Treb in seconda posizione a precedere Borea Gall. Poi Roger P che ancora ai fianchi di Borea Gall non riesce ad avanzare più di tanto. Retta di là passata in 15,1, viene fuori un primo giro in 1, 2 e 3. Cavalli sulla curva con sempre Brufenoil in corsa d'avanguardia. Andrea Orlandi, Sheridan Treb sempre in seconda posizione. Passiamo il primo chilometro in 1,18 scarso, secondo passaggio davanti alle tribune, sempre Brufenoil a condurre le danze, spariglia tra Sheridan Treb e Roger P, poi quella con Borea Gall, Wisconsin Svol in coda, Splendeur Joyeuse. Ancora una frazione in 14,8 qui davanti alle tribune, con Brufenoil che è stato scuffiato dal suo interprete, sempre Sheridan Treb seconda la corda, Roger P che prova ad avanzare ma lo fa con molta gradualità. Curva passata in 15,2, siamo sulla retta di là, sempre in vantaggio Brufenoil. Roger P che prova ad avvicinarsi, Matteo Zaccherini decide che è il momento di spostare in terza ruota Wisconsin Svol, viene deciso. Siamo a 400 metri dalla conclusione che con Wisconsin Svol va su Brufenoil e passa sul burro ed è nettamente in vantaggio. Brufenoil cerca di difendere la seconda posizione da parte di Splendeur Joyeuse che viene da molto lontano. Wisconsin Svol sembra padrone della situazione a 150 metri dal traguardo. Wisconsin Svol, Matteo Zaccherini sono in netto vantaggio. Splendeur Joyeuse che invece fa sua la seconda posizione, vince Wisconsin Svol al secondo Splendeur Joyeuse, mentre al terzo filtra Davide Montanari con Borea Gall a precedere il numero 3 di Sheridan Treb. Quindi vittoria per Wisconsin Svol, Matteo Zaccherini alla guida del figlio di Napoleon, il training di Pietro De Muro. La scuderia ovviamente la Limitless vince contro un valido Splendeur Joyeuse che ha molto da recriminare per la partenza infelice.